Buongiorno care amiche, buongiorno cari amici. Spero che stiate tutti bene e che vada tutto per il meglio. Eccoci qua per una nuova lezione di yoga. Cominciamo a rilassare tutto il corpo, sentire che le spalle scendono lontano dalle orecchie, le braccia si abbandonano, tutto il viso morbido, disteso, sereno. Ascoltiamo il nostro respiro. Il respiro è sempre un processo automatico di cui non siamo consapevoli. Cerchiamo di rendere questo processo consapevole, ascoltare il respiro, sentire l'aria che entra fresca dalle narici e esce tiepida, senza forzare, senza alterare il respiro, lasciandolo fluire nel modo spontaneo, ma ascoltandolo. Possiamo anche appoggiare le mani sull'addome, sentire il movimento leggero, come l'addome si espande un po' quando inspiriamo e come si contrae leggermente quando espiriamo. E sentiamo che con ogni respiro entra un soffio di vita, un soffio di energia. E adesso visualizziamo un grande cielo azzurro con tante piccole nuvolette bianche. Cerchiamo di creare un'immagine nitida, precisa. Un cielo azzurro con tante piccole nuvolette bianche. E queste piccole nuvole sono tutti i nostri pensieri. Sono tutti pensieri che si muovono nella nostra mente come le nuvole nel cielo in un giorno di vento. E poi con ogni espirazione immaginiamo di allontanare tutte queste nuvole con leggerezza, con dolcezza, fino a quando svaniscono completamente all'orizzonte e tutto il cielo rimane limpido, terso. Bene. Adesso, con la mente libera da tutti i pensieri, iniziamo la nostra lezione di yoga. Strofiniamole una mano contro l'altra, forte. Portiamo energia alle mani. Carichiamo le mani di calore, di energia, di prana. Le passiamo sulla fronte, prima una mano da un lato all'altro, poi l'altra mano. Ancora, premiamo un po' con la mano sulla fronte, una bella carezza intensa da un lato all'altro. Ancora, poi ancora energia alle mani. Portiamo la punta delle dita così alla radice del naso, nel punto tra le sopracciglia, e lentamente seguiamo tutto l'arco delle sopracciglia fino alle tempie. Ancora, sempre con una leggera pressione dei polpastrelli sull'arco sopraccigliare. Ancora, arriviamo bene fino alle tempie e ancora una volta. Poi ancora energia alle mani. Adesso appoggiamo le mani sulle narici, sulle guance e tiriamo un po' le guance lateralmente fino alle orecchie. Ancora, così come se stirassimo un po' tutti i muscoli del viso, come se ci facessimo un bel lifting di bellezza. Ancora e ancora una volta. E le mani anche sul mento, seguiamo tutta la linea del mento.
Adesso chiudiamo i pugni, picchiettiamo un po' il collo, la nuca e il collo con le nocche delle dita, con i pugni chiusi, e fermiamoci. Rilassiamo un attimo, distendiamo completamente, ascoltiamo con attenzione le sensazioni sul viso, nel collo. È come se passassero delle onde leggere come carezze sulla fronte, sulle palpebre, sulle guance, sulle labbra, sul collo. Sensazioni piacevoli. Adesso apriamo le braccia, chiudiamo i pugni senza irrigidire spalle e braccia e disegniamo dei cerchi nell'aria con le braccia, cerchi lenti, senza irrigidire. Le spalle sono rilassate, le braccia sono rilassate. Distendiamo, fermiamoci un attimo, sempre tenendo le spalle bene aperte, spazio nella schiena, spazio nel torace. Poi apriamo ancora le braccia, adesso nella direzione opposta, cerchi indietro, movimenti leggeri. Bene, rilassiamo le braccia, lasciamo scendere bene le spalle, lasciamo riposare tutta la muscolatura delle spalle, tutta la muscolatura delle braccia. Poi portiamo le mani sulle cosce, inspirando spingiamo bene in avanti il torace, indietro la testa, spingiamo fuori i glutei, inspiro dentro il respiro, fuori il respiro, incurviamo le spalle, abbassiamo la testa. Ancora inspiro, un movimento lento, lungo, profondo che sale lungo tutta la colonna vertebrale. E con l'espirazione ancora lentamente mi chiudo, incurvo le spalle, giù il mento, abbasso la testa. Ancora, e anche questo facciamo in modo che sia un movimento consapevole. Sentiamo l'onda che sale lentamente e poi lentamente scende. Un movimento e un respiro che accarezza tutta la schiena, tutte le vertebre. Inspiro dentro l'aria, fermiamoci un attimo, spingiamo un po' indietro le spalle, indietro la testa, espiro fuori l'aria. Lo facciamo ancora una volta. In arco con l'inspirazione, indietro le spalle. E arrotondo tutta la schiena con l'espirazione. Bene, ci risolleviamo, rilassiamo, distendiamo. Adesso portiamo un braccio verso l'alto, su, lo allunghiamo bene bene verso l'alto, l'altro lo portiamo verso il basso. Inspiro. Espirando mi inclino, faccio scendere, faccio arrotondare il braccio sopra la testa, allungo l'altro braccio, poi su con leggerezza e molto lentamente. Le braccia si portano in alto, poi scendiamo dall'altra parte, giù un braccio verso la terra, l'altro braccio si arrotonda sopra la testa. Ancora muoviamoci con leggerezza, con lentezza, come se fossimo immersi nell'acqua. Le nostre braccia accarezzano lo spazio. Incliniamo bene anche la testa, su con l'inspirazione dentro l'aria e scendo
fuori l'aria. Ancora, muoviamoci in un flusso. Deve essere un bel movimento, un movimento che ci piace, che ci fa sentire aggraziati, leggeri. E poi su, portiamo le braccia verso l'alto, le allunghiamo bene verso l'alto, poi le facciamo scendere lentamente, giù bene le spalle, riportiamo le mani in grembo, rilassiamo, teniamo le spalle bene aperte. Adesso con un movimento leggero portiamo le mani sulle cosce, spingiamo una spalla verso l'orecchio, mentre scende l'altra spalla. Una spalla si allontana quanto possibile dall'orecchio, l'altra si avvicina quanto possibile. Poi lentamente riportiamo le spalle sulla stessa linea, ci fermiamo un attimo, cerchiamo di sentire se le spalle sono bene in equilibrio e poi cambia, sale l'altra spalla e giù, giù l'altra. Ancora, ritorno lentamente. Continuiamo il movimento con calma, cerchiamo di sentire come lavorano i muscoli della nostra schiena. Su un lato sono completamente allungati, sull'altro completamente accorciati. Poi piano piano le spalle ritornano sulla stessa linea, una spalla sale e l'altra scende e cerchiamo di percepire che si crea un bel massaggio su tutta la muscolatura dorsale, su tutta la muscolatura della schiena, anche la muscolatura delle spalle. Su una spalla e giù l'altra. Ancora una volta, una spalla su e l'altra giù. E riportiamo le spalle sulla stessa linea, rilassiamo, cerchiamo di creare spazio in tutta, spazio tra le scapole, in tutta la muscolatura dorsale. Teniamo sempre le spalle rilassate, le braccia rilassate, tutto il viso disteso. Adesso intrecciamo le dita delle mani, portiamo le mani intrecciate dietro la nuca. Inspirando apriamo bene i gomiti, adesso avviciniamo lo spazio tra le scapole, dobbiamo sentire le scapole vicine. Dentro il respiro, ruoto su un lato, faccio scendere la testa, lascio pesare un po' le braccia sulla nuca, sulla testa, in modo che si distendano bene le vertebre cervicali. Poi torno al centro, apro, allargo bene, scendo sull'altro lato, faccio scendere la testa, faccio scendere le braccia, rimango un attimo, poi su ancora, dentro il respiro, allargo bene i gomiti, avvicino le scapole, poi scendo sull'altro lato, le scapole si allontanano, si avvicinano i gomiti, poi su ancora, allargo, torno ancora una volta sull'altro lato, ritorno al centro, allargo ancora bene i gomiti, teniamo un attimo la posizione, scapole vicine, poi lentamente sciogliamo, avanti le braccia, intrecciamo le dita delle mani, giù bene le spalle, lontano dalle orecchie, spingiamo bene in avanti le braccia e anche le spalle e fermiamoci un attimo così e poi rilassiamo, distendiamo.
bei respiri profondi, sempre le spalle bene aperte, cerchiamo di percepire tutti i movimenti dell'energia, ascoltiamo le sensazioni. Se ascoltiamo con un'attenzione sensibile possiamo sentire ancora il contatto delle mani sulla nuca e l'energia che si muove nel collo, nelle spalle, nella schiena. Adesso accavalliamo una gamba sopra l'altra, portiamo la mano opposta sul ginocchio, inspiro a lungo, espirando ruoto, torsione, spingo l'altro braccio verso il basso e indietro. Le spalle lontane dalle orecchie, fermiamoci così un attimo nella torsione. Poi con calma torniamo al centro, sciolgo, accavallo l'altra gamba, mano opposta sul ginocchio, inspiro, espirando lentamente ruoto, spingo il braccio in basso e indietro, la testa verso la spalla indietro, rimango ferma così. Non facciamo questo, giù bene le spalle, morbide e rilassate, senza creare tensioni. Poi ritorno con calma al centro, ancora una volta, accavallo l'altra gamba, mano sul ginocchio, giù l'altro braccio, dentro il respiro, lentamente buttando fuori il respiro, entro nella torsione e rimango per un paio di respiri. Poi ritorno, cambio gamba, cambio braccio, inspiro dentro il respiro, fuori il respiro. E ritorno ancora con calma, movimenti lenti. Sciolgo la posizione delle gambe, rilasso. Adesso braccia in avanti, le sposto da un lato all'altro, batto per 3 volte le mani, i palmi delle mani insieme. Da un lato 1, 2, 3, l'altro 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 e rilassiamo. Bei respiri profondi e lasciamo circolare ancora energia, allegria dentro il nostro corpo. Muoviamo un po' le nostre vertebre cervicali, sciogliamo un po' le vertebre cervicali. Inspiro dentro il respiro, espiro. La testa scende in avanti, sentiamo che si distendono le cervicali, si chiude la gola. Dentro il respiro, fuori il respiro, indietro la testa. Adesso si chiudono le cervicali, si estende completamente la gola. Ritorno al centro, inspiro, espiro, fletto la testa in avanti, tutti movimenti lenti, cauti e attenti. Torno con la testa al centro, dentro l'aria, indietro la testa, fuori l'aria. Poi ritorno ancora con la testa al centro. Ascoltiamo bene il collo, cerchiamo di percepire tutta la colonna vertebrale. Cerchiamo di vederla come il lungo stelo di un fiore e la nostra testa come la corolla del fiore. E dobbiamo muoverla con delicatezza. Adesso la flettiamo in avanti e disegniamo dei cerchi nell'aria con la testa. Lentamente ricordiamoci che stiamo muovendo la corolla di un fiore. Ancora. Sentiamo come si muove la testa, come si muove il collo.
Forse possiamo sentire anche dei piccoli suoni creati dal movimento dentro il nostro collo. Adesso nell'altra direzione. Ancora una volta, ancora un cerchio con leggerezza, con lentezza e sempre cercando di gustare il movimento. E ci fermiamo. Risolleviamo la testa, rilassiamo. Adesso agganciamo insieme le dita delle mani, così. Teniamo gli avambracci paralleli al pavimento. Dentro l'aria spingo i gomiti lontano, giù bene le spalle. Espiro e rilasso. Ancora inspiro, espiro. Dentro il respiro spingo lontano i gomiti. Teniamo un attimo questa leggera tensione. Spalle lontano dalle orecchie. Fuori il respiro. Ancora una volta. E rilasso. Abbandoniamo le braccia, distendiamo, ascoltiamo ancora per un attimo le sensazioni, collo, spalle, braccia. E poi terminiamo la lezione ascoltando ancora il nostro respiro. Facciamo la danza di Bali. Portiamo le mani sull'addome e ascoltiamo il movimento del respiro. Senza forzarlo, senza alterarlo, come abbiamo fatto all'inizio della lezione. Quel piccolo movimento di espansione e di contrazione dell'addome. E trasformiamo il respiro in luce. Immaginiamo che il respiro entri come un raggio di sole dall'ombelico e la luce inonda l'addome con ogni ispirazione. Poi portiamo le mani alle spalle, i palmi delle mani verso l'alto. Inspirando allontaniamo un po' le mani, espirando le riportiamo alle spalle, tutto con leggerezza, è una danza. E adesso immaginiamo che il respiro entri come un raggio di sole in una piccola finestra aperta nel torace. La luce inonda il nostro petto e inonda anche il nostro cuore. Tutto con leggerezza. Poi lasciamo riposare un attimo le braccia. Le portiamo verso l'alto, inspirando. Espirando, riportiamo le mani vicino al capo, le appoggiamo al capo. Dentro il respiro, fuori il respiro. E adesso immaginiamo che con ogni ispirazione entri un raggio di sole da un piccolo punto tra le sopracciglia e la luce inonda tutta la nostra mente, allontana tutti i pensieri. Il nostro cielo è completamente limpido, terso e luminoso. Abbassiamo le braccia, lasciamole riposare, rilassiamo completamente. La nostra lezione è terminata, vi ringrazio e vi auguro una giornata limpida e luminosa. Care amiche e cari amici, vi saluto con tanto affetto e vi abbraccio. Vi abbraccio e ci rivedremo presto.